Quando unque si dicesse che a no toscani ci garba perde tempo dintorno a pentoloni, sia fatta subito chiarezza che per far da mangiare si insegna a coce anche una carezza. Si tiene l'orta a modo, attenti alla stagione, si vorben alla terra con ignoli e pollame, un ciccion del castrino, il cane, il gatto e quando anche il pesciolino. E' pronto tutti a tavola, che erbello della vita, con l'allegria del vino finché zuppa finita. Grazie a tutti.